Può essere, posso salutarla, il nostro regista ufficiale, come qualche anno fa, giusto? Cazzo, l'ultima volta era 25 anni fa, se non sbaglio. Esatto, e l'ho vista ieri sera. Sì? Peccato che lei era sempre dietro la telecamera, naturalmente. Eh, non mi sono mai visto. Meglio così, forse. Va bene, allora cominciamo. Tanta voglia di crescita. Mazzarola, il faro della notte. Cazzo si vede ancora il segno dell'acne. Eh, lo so, è la varicella, non è l'acne. Grazie. Noi stanno? Acche, poca troia! Acche, poca troia! Vai il suo schiavello, cio cane! Vai il suo schiavello, testa di minchia! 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 perché le male lingue hanno insinuato e la cosa brutta è che alla fine noi ci siamo fatti la tromba, noi ci siamo fatica e allora no cazzo, minchia porco diaz, zio cane è un uomo, cazzo uomo, dai su dritto cazzo, uomo erectus, porco dia, su un po cazzo, fatti fotografare, hai 50 anni porca troia the coming numbers, to feel a groove, I've approved to make you act a fool, the night feels funky, the sun is here dinamo, generatore, corrente continua, cablaggio completo, lampeggiante ulteriore, fare lo iodio ulteriore, lampadina compresa fascio ad alta luminosità, intermittente, a led a led no stai scherzando eh figa e c'è anche cianotto ma i miei amici no ma no abbiamo preso l'euro al mercato bellissimo speriamo che ci molto caglietto eh cazzo cioè bravissimi si qui intanto non leggo tutte le cose però è il tempo dei pensionati no? eh si vai sti coni vedi vai però bellissimo era quello che grazie decideravi veramente vi ringrazio un'auto un'auto vada un'auto e un'auto i motorini un'auto una un'auto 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 sin c'è c'è come c'è c'è Grazie a tutti